Ci fu un tempo in cui gli uomini inventarono gli dèi, generatori di ogni elemento, nato dalla diversa mescola di terra e fuoco. Ma un giorno gli stessi uomini impararono a controllare il fuoco, illuminando il loro cammino per passare dal buio alla luce. Ho la pace a due, e che incivo a male, è pure avuto.